Musica Dai che ci siamo Più dietro può sedere Forza Nina Brava le fate 30 Hai superato i 20 infatti te lo volevo dire Dico ma com'è che è Ricordati però Ricordatevi tutti Che quando lo fate Le ginocchia sono sempre verso l'esterno E non vado spesso sulle ginocchia Ma il petto va dietro Il peso va dietro Sempre dietro Perché se vado sulle ginocchia mi faccio male Ho capito Siamo arrivati alla fine Nina Mi chiamiamo appena di loro Va bene Quindi detto questo io mi tolgo i guanti Allora Prima di congetarci Mi scopo i capelli Ci siamo fatti la nostra bella oretta Sì vero Ci siamo fatti la nostra bella oretta Allora Salutiamo un po' gli amici Ciao Lucia Grazie a tutti Noi abbiamo fatto già Ciao Ciao Minikining Minikining Babu Ciao Marta Ciao Claudio Ciao Italia Brio Anto Ciao Ciao Cristiana Ciao No di luce stella Ora a questo punto che dici Si fa prima docce Poi si va a prendere il sole O si va a prendere il sole Poi si fa la doccia No Prima il sole Dopo la doccia Ah Prima il sole Dopo la doccia Non scherziamo Dai ragazzi Ma vi uncete d'olio O di creme O andate così No no Di nulla Di nulla Ma pensa che io ho fatto stamattina colazione alle otte col sole Perché noi abbiamo il terrazzo rivolto ad est Sì noi facciamo ti